22 marzo 2018 Miami, USA, Camila Giorgi Eppa nulla da fare per Camila Giorgi nel primo turno del Miami Open di Kibiscane, torneo WTA Premier Mendatori dotato di un monte premi di 8.648.508 dollari in corso sui campi in cemento del Tennis Center di Crandon Park, in Florida Nella notte italiana la 26enne di Macerata, numero 62 del ranking mondiale, ha ceduto per 6-0, 7-5, in un'ora e sei minuti di gioco, alla croata donna Vekic, numero 55 WTA La 21enne di Osieck si trattato del secondo successo in altre tante sfide con la marchigiana La numero 1 del mondo, la romena Simona Alep, ha battuto in 3-7 la francese Osean Dodin, numero 98 del ranking La ceca Carolina Pliskova, numero 6 del mondo, ha eliminato 7-5, 7-5 la russa Ekaterina Makarova, 36, che l'aveva sempre superata in 2-7 nelle tre sfide precedenti Angelique Kerber ha battuto 6-2, 6-2 la svedese Johanna Larsson Uomini, nel secondo ATP Master 1000 del 2018, Thomas Fabiano battuto dal georgiano Nikolo Zbasilashvili in 3-7, 1-6, 6-2, 7-5 Il bilancio dei precedenti tra il 28enne pugliese di San Giorgio Ionico, numero 86 del ranking e il 26enne di Tbilisi, numero 89 ATP, passa Vindi a 3, con il georgiano che si è giudicato le ultime tre sfide, compreso il match di primo turno a Doa lo scorso gennaio Fabio Fognini, numero 18 del mondo e quindicesima testa di serie, entrer in gara invece direttamente al secondo turno contro il vincente della sfida tra lo spagnolo Nicola Kuhn, numero 211 ATP, in tabellone grazie ad una wild card, ed Ariane King delle Barbados, numero 172 ATP, proveniente dalle qualificazioni Il numero 1 del seeding lo svizzero Roger Federer, numero 1 del tennis mondiale non c'è campione in carica, le 32 teste di serie debuttano direttamente al secondo turno Risultati uomini 1 turno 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 Iuzni, Rus, B. Pella, A. R. G. 7, 6, 3, 7, 6, 2. Donne 1. Turno, Alep, Rom, B. Dodin, Fra, 3, 6, 6, 3, 7, 5. Nikulescu, Rom, B. Ribaricova, A. S. L. K. 6, 3, 6, 3. Pavliucenkova, Rus, B. Sasnovic, B. R. 6, 2, 3, 6, 2. Lishkova, R. Cech, B. Makarova, Rus, 7, 5, 7, 5. Raduanska, Pol, B.